Eccoci qua, la prima live Io non taglio niente Non mi prego cazzo Poi Dottiene è il caso che sa la vedere questa Ma se sai che Daniele Ma lo sai che Agaput ha messo gli English della partita? Ci sta il gol sbagliato di Straga L'ha messo? Il gol sbagliato di Straga l'ha pubblicato Su Youtube Del pelato, Straga, prete Uno scheradone Per piano per culo Quasi peggio di... No, beh, ha messo quarta azione Ovviamente c'era anche quello Peccato uno, non credo fosse un botto Qui c'è solo un amico suo E' una da Luca E' ammazzato quello lui E' un bianco E' un bianco Sto lì Mi sto lì Passi da me Eh sì, quello che l'ho ... l'ho craccato, è il bianco Oh Le stuyo d'ho sparato Si E' un bianco Mi sto spavando Spaventandoci Spaventandoci Vi mando una solo Va bene, va bene Questa stuyo Mi viene a me l'edificio mio per rubare il mio lu Va bene, va bene Ah, quasi questa Colpivo un po' che qualcuno ne ha Dai, ho schizzato al basso Per me Ha anche accadezzato il mio grigiotto, che sarebbe quasi un po' Chi si è saturato? Chi si è saturato? Qui dentro Si è sparato, ragazzo Ah, l'ho mancato Sarò sincero Speravo di avere una scusa Di che parliamo? Eh, un accanto Fuori da cazzo di Davide Cazzo Quanto adoro questo R, mamma mia Meno l'ho giro Qua Leo L'R da combattimento Laser proprio Meglio d'anno tra ieri Io ho capito quale dire Dai, ci sono molto nuovo Con lo nuovo C'è il nuovo vecchio Ah, quello là Senza mirino Io col mirino Senza mirino Con lo senza che però Non è al solito Scudone a chi serve? Lo lascio qui Qua c'è un altro E soprattutto ci sono De scudini Oh, la taglia arriva eh Sta venire da noi C'è Devamo rimpiagire da essere venuto Sesso Io e Buzzo stanno andando a ammazzare la taglia eh Se vuoi fare i russi vado di nuovo Vedi Non lo vedo E' strano E' strano Eccolo là giù Mi sta sparando qualcun altro Lo vedo minimamente E' due dragonette adesso Qui c'è una mitravietta blu Mi ha detto detto Mi ha detto detto Mi ha detto detto Non lo vedo più Però gli sparavamo qualcun altro eh Perché sta dritto dritto noi Eccolo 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 Forse c'è una Deggiabile Spari proprio da dritto davanti a me Eccolo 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 Troppo lontano che è l'unione attuale Pazzi a destra Si Sta qua dentro Ce l'ho sotto eh Occhio che qua c'è pure un bot Quindi pezzo pure che è un bot No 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 Qua è qua davanti Oh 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 No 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 c'è tantissimo C'è tantissimo A destra A destra scusate Eccolo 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 C'è tanto Eccolo C'è tanto Un'altra C'è uno ultimo di qua Sta qui Eccolo R-Cormirino qualcuno di loro c'aveva Deverebbero qualche colpo a me Qualcuno di loro c'aveva un R-Cormirino Eccolo qua, bello che non è Grigio che mi piace a me Boh, c'è qualche colpo Sì, devo capire come si rilasciano Così No Chiaro che no Oh, me l'ho sparato, me l'ho sparato, aio Bravo Dal dirigibile, vabbè ma che vuoi Eccolo Mi sta l'infame Posso soltare Il 37 in testa era bianco Sì, io pure Tu pure eri bianco oppure tu pure l'ha colpito Io pure l'ha colpito più buon contesto Beh, avviciniamoci Spari da destra Spari da destra Tipo qua Oh, è pure un cane armato Andiamo se ti spari Oh, ben ritardato Altri passi Altri passi Sì Pazzo, quello è pronto Che ha lasciato? È mio, qualche tipo ti ha lasciato, cane Un'intragetta viola No, blu Oh, spari, no Ha lasciato una nitragetta in buca Sparano ancora da lì sopra, da? Insomma, metà che se Non più Cioè, mi hanno fatto sparate No Devo pure essere un bancho Attenzione perché gli e Bugs avevamo visto altri passi Ma poi so scomparsi da un po' viso Sì Non so se magari sarebbe aggato il cadavere di quello Attenzione al cane armato Scusa, come si cazzo? La camera sta proprio là Sta, penso, sotto al dirigibile Beh Lo vedo Lo vedo Non so lo vedo Sì, ecco lo vedo Però è da solo È uno da solo Non c'è manco un tizio che gli smara Eh, io non c'ho Lancia Raz Praticamente Lancia Raz Lo devi colpire tipo 4 volte È da merda È da merda Ragazzi abbiamo ammazzato 70 persone e nessuna di quelle era la taglia No, più oltre perché adesso abbiamo un'altra taglia? No, qualcuno sta minacciando me No, è appena preso la capo E' la taglia, per la merda Andiamo a farse sta taglia nostra Credo che sia proprio il caro armato, però No Visto Tu giocatori veri Eh, dopo il mio robot Che favo? Oh Ah, già che ha armato qua sotto Cagli No, un po' Cesso Qui Il istor Uli È no È nella taglia andiamo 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 c'è questo? niente niente perché quello che ti è qualcosa di via altri squadrzenia dirigibili saliamo qui sopra e teniamoli saliamo qui sopra quella azienda si si mi sono andata acavolando guarda un po' qui qui sono atterrata da sinistra e da qua No, qui a sinistra Forse mi sono flashato uno per qua Oh, safe, regà Sì, è flacciato, è flacciato C'abbiamo un modo di scendere? Senza mazzasse? Mmh Oppure da volare a sinistra Perfetto, ci abbiamo la posizione Intanto stiamo esaltando Io direi addirittura di andare qua Oh, qui giù, qui giù Stanno attraverso, stanno attraverso Stanno attraverso questa collinetta Gli stanno pure sparando da qua Da qua Ha tirato uno Ragazzi, mi stai diventando in mezzo al cazzo Non li vedo proprio Cos'è? Io perché non c'è il mirino, quindi Guarda, perché sta là Guarda, mi aspetta Mi ricordavo di aver il cecchino, vedi Sono famalissimo a tutti Ah, sta là Ma questo che li abbiamo avvicinato Ma no Perché non sparino a noi Avesse sparino a noi 39 39 Questo fa dei danni Oh, spari dietro di noi Ragazzi, spari dietro di noi Vero? Forse ero No Ti aspetto Ma quello di lasciatogli la Fattina Sono scivola di giù No Dai, ti aspetto Non si acce Ti aspetto Ti aspetto Si bobbia Ti aspetto Ti aspetto Ti aspetto Ti aspetto Ti aspetto Sì Andiamo a destraire Dai, mobba Bobbi Bobbi Che c'è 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 Bobbi Nooo Nooo No, si è mosso No, si è mosso No, si è mosso Muoviti Ora No Si, è riuscito Si, si è mosso Che fa? Mi ha avvertito il Ah, che no Fai qua la cosa Robbi No, non parla più No, non parla più Siamo qua sopra Qua c'è il falobbo Ho perso che merda Vi è qua che c'è il falobbo Ci sentirà lui, dici Non aveva la cura Secondo me no Anche se mi vincere Senta dove sta passando Comunque siamo... Oh no, l'ho cascato Non c'era attivata la corte automatica Siamo già sotto a scompio Ha terrato uno Eeeh Sta dietro Sta dietro Ha terrato quello dietro con il cittino Mi sei attirato la corte automatica e io morì Che sta? No Che sta? No Quello Che sta? Che stai? Che sta? è veloce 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 8 6 un sacco si avessimo con due delle quattro due 32 3 blu ancora abbiamo andiamo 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 per andare ci vediamo nonno ci stava stati commentati che ti servono ragazzi l'ho buttato lanciarazzi nella siepe non serve non serve non siete un cazzo 3 contro 2 la z lancia la zona qua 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 adesso ha fatto 26 26 eccolo 29 29 una rotta una 1 hp ma dov'è da solo bo amico visto questa non è da canale poco ci manca quante hai fatte 13 13 kill 3.500 forse da canale forse da canale tutti i nostri follower e shabba labba ding dong